Musica Ciao a tutti e sei bentornato a Tgaming Oggi siamo tornati su Rainbow Six Siege Visto che lo volete vedere in tanti Quindi mi avete chiesto di riportare qualche video Quindi oggi insieme a me c'è qui Il piccolo Tony E andremo a fare una ranked di piazzamento Non so piccolo E basta Non so piccolo da due anni Allora Hanno pubblicato ufficialmente i nuovi operatori Quindi adesso Skin è qui ufficiale Sulla pagina, sulla prima pagina del gioco Sulla pagina Facebook Guardala, guardala quant'è fiera Clash C'ero proprio convinto Ormai la chiamavo sempre Spenu Perché Skin? Come dicevo perché Skin? Guarda Skin, la cantante Ho capito ma non la chiamano quella la cantante Come no? È lei L'hanno fatta proprio in commemorazione di lei Ah sì ovviamente Visto che oggi mi sento simpatico Utilizzerò anche delle OG bellissime Ma è una mappa nuova questa Hi guys Don't worry I'm not a robot Kill yourself Mamma da Oh è inizi da parlare Ah strocotto attento Maledice You prefer this? Maledetta voce No, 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 no Ma cazzo C'ho fruste che Fammi la sta voce del merda C'ho fruste C'ho C'ho fruste che c'ha praticamente Fugila pompa Per dire cagate Mi sono scordato Alle valli Adesso c'ho fugila pompa Dai ragazzi Ammazzami tutti Almini superstar Almini superstar Ma che è bomb Ma è stata mappola con lui Questa è base di Questa è base di Irforg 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 modificato Oh questa vuole romperla Scusa Aspetti da capendo Mettere trappole Non cazzo le metto le trappole Ma non ci sono Ma che cazzo Non ci sono le pinette Nel suo gioco Ma cazzo le metto un attimo Ragazzi questa app non la posso Per niente Non ci sa Noi se ti ricordi I base di Irforg Ci sono dei punti in comune Ma che è base di Irforg Eh è modificata Ma cazzo Ma l'ho modificata un botto Eh l'ho rivolgata tutta Alvin Io difendo Ah Ok ragazzi Non è venuta Ok stop O io mi chiedo E mi chiedo Che vuole Just fucking stop Ha detto che Gli fa male il pin Upstairs No ha detto Un mutalo Non ce l'ha conto Il tizzo Il prima di questo Il prima di questo Mi sa che sono scesi di qua Dai l'ho preso in testa Bravo Interrogating Interrogation Non uccidere Ok questi due Devi uccidere L'altro Interrogate Interrogating Allora Alcino No Il prima di questo Che è un'altra dietro ci sono fatti mai più nelle gonde resiste da sportella mi sono una voce un po più seria gatto diventato Sargento di primo livello Ok, ma poi questi chiacchiono Rompo un cazzo e mi hanno fatto una sega, hai capito? Uno ha detto, sentito a fastidio Mutalo, si vede che gli piace Alvi Andiamo a slide, Jeff Dai regà, ho pagato, non me fanno entrare Guarda, sono in casino Perché mo' non so più come funzionano I punti di spawn kill Attenzione, torna normale Oh, attenzione, torna di più forte Attenzione Ora fa capire chi comanda con la voce normale Ma è tornato, Sergio Ah, è un disinnescatore Ah, pensavo che eri morto No, mi ha salvato paro paro Non è stato bravo, ha aspettato che uscisse Come un po' da Una controllatina, va Sotto non c'era nessuno Hibana, puoi aprire questo? È a ping Nooo, mi ha crashato Come al solito, comunque sia La Ubisoft Mi fa sempre molto piacere Mari ha disconnesso dal server Ma che fallo Cioè, questa cosa mi fa veramente incazzata Comunque sia Uno a uno Prima il round l'abbiamo vinto Ma vediamo che succede Per chi sono fuori Logicamente perché sono rientrato Ma ancora non Non ho fatto in tempo Quindi non ho potuto scegliere Per il PG Cioè, mountain e me Eh, da tempo una mano a Doc C'ha mountain 3, 2, 1 Uh, signore Ho rischiato di ammazzarvi uno con altro Ah, ma come cazzo ha fatto Bravo Tony, bravo Vai To, vai To Ma uno è a terra che sento struscià Sì, ok, la stanta roga Va, bravissimi Nice Ho detto che uno era in terra Perché sentivo struscià La sentivo, capito? No? Eh, ero urato No, no, scusa Di questo ho parlando solo Allora, il teatro è ritorno in partita Anche quello forte Ma quella le pia danni Se gli sparo uno scudo? No Manco uno? No Ah, sono morto Aiuto, aiuto, aiuto Mi ha toccato a smettere A sparare A questo non è passato davanti È passato No, l'hanno ucciso però Grazie amici Ma c'era le granate C'è Ahia Ah, io sono passato da sopra Mi ha rotto, dico io Il moto lo può vedere io come sento Guarda Vado del drone Un'altra volta questo mi trovo Ma che è l'incubo? Dove vado o vado? Facciamo un bel muro in cartongesso Adesso apro Eh, l'ho ferito L'ho ferito Ok, è rimasto solo flash Ottimo L'ho ferito tali buchi che ha fatto coso? Che ha fatto l'operatore colo nuovo Coglioni questa, vostro scudo comunque È palle, davvero Sta sempre lì con le scossette merda Madonna Non persino La vedete? Perde pure a voi A forza di fare le scosse Infatti è pelata Error da rompe il cazzo C'è un gammello tronio Twix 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 Chi è? Chi è? Mi dica Ah, ah, eh, sì Vuole ordinare Sì, una pizza Una pizza Ah, quattro stagioni Ah, vabbè Sì, guardi Eh, lo chiedo al mio collega Che la faccio portare subito Grazie Arrivederci Ma Chi era? Eh, scusa, to È lavoro Ogni tanto mi chiamano Per ordinare pizza Non ci fa caso Ok, io so Soprattutto Dato sta un'entrata? Da Da Cioè A me mi sanno idioti Quelli che scrivono tryhard Quando sei in ranked Certo che tryhard Idiota Voglio vince Eh Uno in ranked Prova a vincere Se no Se no giocavo A My Little Pony 2007 Eh 2007 Così il vecchio Cioè praticamente Io sono di solo Non c'entrò nessuno Asora Non ho fatto una fa Non ho fatto Ok Oh Aspetta Vincere senza fare un cazzo Questa è la parabola di Mario Che riato come la merda Cioè Sono tutti Il vostro comando Wolf E da Tony Ciao a tutti ragazzoli Ciao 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 Ciao